Siamo narratori circondati da storie in cui cercarci e ritrovarci interi nel giardino di un pensiero condiviso. In mezzo al suo verde cresce la pianta dalle radici più robuste, carta carbone, albero nelle cui fibre scorre la linfa dell'autobiografia. Nel folto delle sue parole è bello perdersi per ritrovarsi. Scambiandosi i cuori una volta in più. Grazie